Un'intera estate con il nostro divertimento. Eventi divertenti di Original. La tua estate più cool sarà con noi. Sabato 19 luglio al Conero Golf Club di Sirolo. La tua estate sarà irresistibile. Sabato 9 agosto lo splendido Malibu di Porto Recanati vibrerà nella notte. Sabato 16 agosto la piena estate del Conero Golf Club di Sirolo. Sabato 30 agosto seguici ancora al Conero Golf Club di Sirolo. Un'intera estate con il nostro divertimento. Eventi divertenti di Original. Seguici su www.eventidivertenti.it e su Facebook Eventi Divertenti di Original.